Lodi mattutine, martedì, ottava di Pasqua. O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amene, alleluia. Sfolgora il sole di Pasqua, risuona il cielo di canti, esulta di gioia la terra. Dagli abissi della morte, Cristo ascende vittorioso insieme agli antichi padri. Accanto al sepolcro vuoto, in vano, veglia il custode, il Signore è risorto. O Gesù, re immortale, unisci alla tua vittoria i rinati nel battesimo. Irradia sulla tua chiesa, pegno d'amore e di pace, la luce della tua Pasqua. Sia gloria e onore a Cristo, al Padre e al Santo Spirito, ora e nei secoli eterni. Amene. Cristo risorto ha illuminato il suo popolo, redento dal suo sangue, alleluia. O Dio, tu sei il mio Dio, all'aurora ti cerco. Di te assete l'anima mia. A te anela la mia carne come terra deserta, arida, senza acqua. Così nel santuario ti ho cercato, per contemplare la tua potenza e la tua gloria. Poiché la tua grazia vale più della vita, le mie labbra diranno la tua lode. Così ti benedirò finché io viva. Nel tuo nome alzerò le mie mani, mi sazierò come all'auto convito, e con voci di gioia ti loderà la mia bocca. Nel mio giaciglio di te mi ricordo. Penso a te nelle veglie notturne. Tu sei stato il mio aiuto esulto di gioia all'ombra delle tue ali. A te si stringe l'anima mia. La forza della tua destra mi sostiene. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amene. Cristo risorto ha illuminato il suo popolo, redetto dal suo sangue. Alleluia. Il nostro Redentore è risorto dai morti. Cantiamo inni al Signore nostro Dio. Alleluia. Benedite opere tutte del Signore il Signore. Lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benedite angeli del Signore il Signore. Benedite cieli il Signore. Benedite acque tutte che siete sopra i cieli il Signore. Benedite potenze tutte del Signore il Signore. Benedite sole e luna il Signore. Benedite stelle del cielo il Signore. Benedite piogge e rugiate il Signore. Benedite oventi tutti il Signore. Benedite fuoco e calore il Signore. Benedite freddo e caldo il Signore. Benedite ruggiate e brina il Signore. Benedite gelo e freddo il Signore. Benedite ghiacce e nevi il Signore. Benedite notti e giorni il Signore. Benedite luce e tenebre il Signore. Benedite folgori e nubi il Signore. Benedica la terra il Signore. Lo lodi e lo esalti nei secoli. Benedite monti e colline il Signore. Benedite creature tutte che germinate sulla terra il Signore. Benedite sorgenti il Signore. Benedite mari e fiumi il Signore. Benedite mostri marini e quanto si muove nell'acqua il Signore. Benedite uccelli tutti dell'aria il Signore. Benedite animali tutti i selvaggi e domestici il Signore. Benedite figli dell'uomo il Signore. Benedita Israele il Signore. Lo lodi e lo esalti nei secoli. Benedite sacerdoti del Signore il Signore. Benedite osservi del Signore il Signore. Benedite spiriti e anime dei giusti il Signore. Benedite pie e umili di cuore il Signore. Benedite Anania, Zaria e Misaele il Signore. Lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benediciamo il Padre e il Figlio con lo Spirito Santo. Lodiamolo ed esaltiamolo nei secoli. Benedetto sei tu, Signore, nel firmamento del cielo, degno di lode e di gloria nei secoli. Il nostro Redentore è risorto dai morti. Cantiamo inni al Signore nostro Dio. Alleluia. Alleluia, il Signore è risorto. Come aveva predetto. Alleluia. Cantate al Signore un canto nuovo. La sua lode nell'assemblea dei fedeli. Gioisca Israele nel suo creatore. Esultino nel loro re i figli di Sion. Lodino il suo nome con danze. Con timpani e cetre gli cantino inni. Il Signore ama il suo popolo e incorona gli umili di vittoria. Esultino i fedeli nella gloria. Sorgano lieti dai loro giacigli. Le lodi di Dio sulla loro bocca e la spada a due tagli nelle loro mani. Per compiere la vendetta tra i popoli e punire le genti. Per stringere in catene i loro capi. I loro nobili in ceppi di ferro. Per eseguire su di essi il giudizio già scritto questa è la gloria per tutti i suoi fedeli. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo come era nel principio, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Il Signore è risorto come aveva predetto. Alleluia. Dio ha ressuscitato Gesù dai morti ed Egli è apparso per molti giorni a quelli che erano saliti con Lui dalla Galilea a Gerusalemme. E questi ora sono i Suoi testimoni davanti al popolo. E noi vi annunziamo la buona novella che la promessa fatta ai padri si è compiuta poiché Dio l'ha attuata per noi, loro figli, risuscitando Gesù come anche sta scritto nel Salmo II «Mio figlio sei tu, oggi ti ho generato». Questo è il giorno che ha fatto il Signore alleluia, rallegriamoci ed esultiamo alleluia. Gesù dice «Maria». Ella lo riconosce «Maestro». «Non mi trattenere», dice il Signore, «non sono ancora salito al Padre». Alleluia. Benedetto il Signore Dio di Israele perché ha visitato redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo, come aveva promesso per bocca dei Suoi santi profeti d'un tempo. Salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così Egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della Sua Santa Alleanza, del giuramento fatto ad Abramo, nostro Padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù dice, Maria, ella lo riconosce, Maestro. Non mi trattenere, dice il Signore, non sono ancora salito al Padre. Alleluia. Glorifichiamo il Cristo che per virtù propria ricostruì il Tempio del suo corpo distrutto dalla morte e formuliamo con fiducia la nostra domanda Donaci i frutti della Tua Ressurrezione, Signore. Cristo, che hai annunziato alle Piedonne e agli Apostoli la gioia della Ressurrezione, rendici annunziatori della Tua vittoria. Tu che risorgendo dai morti ci hai dato il pegno della nostra Ressurrezione, concedi a tutti gli uomini la vittoria sul male e sulla morte. Tu che, apparendo agli Apostoli, hai donato loro lo Spirito Santo e fondi su di noi la Tua forza creatrice. Tu che hai promesso di restare con i Tuoi discepoli fino alla fine del mondo, rimani con noi oggi e sempre. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Dio, che con i sacramenti pasquali hai dato al Tuo popolo la salvezza e fondi su di noi l'abbondanza dei Tuoi doni, perché raggiungiamo il bene della perfetta libertà e abbiamo in cielo quella gioia che ora pregustiamo sulla terra. Per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con Te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Andate in pace. Alleluia, alleluia. Rendiamo grazie a Dio. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 all